Da quant'è che non le capitava? Dirigere così solo perché mi veniva? Da 11 mesi. Vado avanti, Chiara, mi raccomando. Ci provo, ma ancora mi sfugge il significato profondo del gioco. È un invito a cambiare i nostri schemi mentali, giusto? Più o meno, appunto, mi sfuggono quel più e quel meno. Suo marito che cosa dice del nostro gioco? Sinceramente non ne hanno parlato nel dettaglio, non so perché. Forse perché è la prima cosa che sto facendo da sola, senza di lui. C'è stata anche l'estate Formentera con Giampietro, c'è Atto, ci sono le bollette. Ormai faccio quasi tutto da sola, certo, ma mio marito conosce Giampietro, conosce Atto, ci siamo sempre divisi le bollette e sento comunque la sua presenza in quei casi. Insomma, lui conosce quella Chiara, la conosce come nessun altro. La Chiara con lo smalto fucsia e che cucina pancake non la conosce invece. No, e mi chiedo di continuo se gli piacerebbe. Che cosa si risponde? Che per capirla dovrei fare conoscenza io per prima con questa Chiara, anch'io non la sento molto intima. Giusto, ma sì, dottoressa, Chiara. Conoscere davvero qualcuno è qualcosa di talmente fatale che quando succede è per sempre, no? Insomma, si può anche evolvere e cambiare, ma l'anima rimane quella. Credo di sì. Quindi mio marito e io non potremo mai essere due estranei. Se quelle che chiama anime si sono davvero intese, no? Lei come la chiama? Che cosa? L'anima. A volte la chiamo proprio così anima, a volte io profondo, a volte primario. Primario, mi piace, ecco sì, di questo sono certa. Di che cosa, Chiara? Il mio primario e quello di mio marito sono legati. Imprescindibilmente. In, vabbè. Anzi, forse insieme formano un primario solo. Indissolubilmente. Questo è vero, senz'altro vero. Già, vada avanti con i 10 minuti, mi raccomando. Dallo studio della mia analista mi precipita la sapienza, Elisa 18, è così che ho memorizzato sul mio cellulare 7 anni fa il numero di quella ragazzina tutta riccioli biondi. Enfasi e occhi spalancati che mi si era avvicinata alla fine di un corso di orientamento preuniversitario organizzato dal suo liceo dove professionisti di vario genere raccontavano croci delizie del loro lavoro. Io ero stata chiamata per testimoniare i pro e i contro di quando una passione si trasforma in una professione. Alla fine mi si era avvicinata a lei. Parlava velocissima, senza prendere il respiro. Mollinava le braccia e mi diceva grazie perché il coraggio di scegliere lettera all'università pensava di non averlo. Ma ora forse sì, l'aveva trovato. Scusa, ma secondo te basta per iscriversi a lettera amare la letteratura o dovrei anch'io avere un talento? Perché io non lo so se ce l'ho.
tu prima di iscriverti all'università già lo sapevi. E come hai fatto a capire che quello che sapevi non era una bugia? Ma era esattamente quello che più ti avrebbe soddisfatto. Ma quando? Come? Perché? Perché? Mi si era aggrappata al braccio e continuava a mitragliare domande. L'ho amata subito. Non mi è stata semplicemente simpatica, no, l'ho proprio amata, come si ama un cucciolo che appena incrocia il suo sguardo senti che diventerà per sempre tuo, come si ama un panorama che ti ricorda una certa estate, come si ama una sorella minore quando la vedi per la prima volta al di là del vetro della nursery. Non ti fidare mai. Non sono gli uomini a tradire, ma i loro guai. I loro guai. Ho riconosciuto nella foga di quella diciottenne la mia, alla sua età, nelle sue paure le mie. La sfrontatezza del suo sorriso luminoso mi ha stordita e mi è arrivata dentro, precisa, quella certezza che ho provato poche volte nella vita. Questa persona non fa finta, sente davvero, solo ed esclusivamente con il suo cuore, pensa davvero con la sua testa. Mi è venuto da abbracciarla e incitarla a continuare a essere così, ma anche da proteggerla, perché il mondo sa essere feroce con chi gli oppone davvero un pensiero, davvero un sentire. Gli ho dato il mio numero di telefono, ho memorizzato il suo, come Elisa 18, appunto. E oggi Elisa di anni ne ha 25. Dal nostro primo incontro non ho mai smesso di tifare per la sua energia sopra le righe, per la sua furia azzurra, per i suoi perché. È la prima a cui faccio leggere ancora in bozze i miei romanzi. Era la prima che leggeva gli articoli della mia rubrica. E oggi si laurea. Mi commuove ripensare a diciottenne, all'ultimo anno di superiori, agitata dalle infinite possibilità che le balenavano davanti, prima che si sciogliessero ed evaporassero in una sola, la sua scelta. Entro alla facoltà di lettere, scienze umanistiche e studi orientali della Sapienza, giusto in tempo perché tocchi a lei. Non sono la sua unica tifosa, siamo tante stipati nell'aula. Persino la professoressa, severa e composta, mi pare nasconda un debole per questo esserino biondo, sempre alla ricerca. La rappresentazione dei personaggi femminili in La joie de vivre di Émile Zola è il titolo della tesi di Elisa, che comincia a discuterla velocissima mulinando le braccia, accendendo al massimo dei vati le lampadine che ha al posto degli occhi. La professoressa le fa una domanda, lei risponde. Altro che Zola, sembra averla inventata Elisa, la joie de vivre, sembra trasmetterla con l'ostinazione positiva di tutta la sua persona. E quando il 110 lode proclamato è festa. Mi si aggrappa al braccio proprio come 7 anni fa. È vero che non te ne vai subito. Vieni all'aperitivo, vero? È vero che pure se odi i locali trendy, quello che ho scelto lo amerai, vero? Come dirle di no? Dammi 10 minuti e vi raggiungo. Perché la giornata avanza e io ho la mia piccola missione quotidiana da portare a termine. Mi guardo intorno in cerca di idee. Una ragazza strizzata in un tubino rosso su un paio di tacchi sottili e altissimi con la tesi sotto il braccio sta entrando nell'aula da cui è appena uscita Elisa. Dietro di lei un paio di amici, genitori e io. Chiara Gamberale per 10 minuti.